Attenzione, questo programma contiene un linguaggio forte e riferimenti sessuali che potrebbero essere considerati molto offensivi. Porca droia! Ciao, sono LelyRam. Vi devo ancora passare in tarredo di prima. Oggi giocherò a... Oggi non gioco... Oggi giocherò a... Non so più fare l'italiano. Oggi giocherò a dei giochi misti. Misco io dei giochi, wiii. Ha nel senso, giocherò a tanti giochi misti insieme. Ho trovato uno troppo carino, quegli zombie che sparano le pallette di me. E' uno dei polli che... Vabbè, insomma, così avete capito. Ci vediamo al video! Non mi passerò entro oggi sta cazzo di ritarrerato e merda. Sono un po' una psicopatica. Iniziamo? Ciao, sono LelyRam. Sto giocando a... Zoobu... Doi... Due... The Holiday, c'è poco Natale. Oh oh oh. Che è uno zombie, per niente. E poi non è vero, gli scappa da cacare. Non ti volete. Quanto cazzo è alta questa musica? E c'è uno zombie là dietro. Che si fa l'ingruppare un pubazio. No, no, guardate la faccia dello zombie. Guarda, guarda. Qua c'è il pubazio in teore che fa tipo, ma che cazzo? E poi ci sono, non lo so, degli immigrati dentro le scatole delle... Vabbè, giochiamo! Livello 1! Eeeh! Guarda, non è curioso! Eeeh, ci sono gli zombie disperati per qualcosa. Poi c'è uno Yeti bianco. Oh oh oh! Merry Christmas! Poi è il periodo adatto. Qui tra un po' non lo so. Fa più caldo le... Devo... Ah! Tiro, tieno! Aspetta! Pah! Pah! Frutto stronzo! Che figata questo gioco! Poi gli zombie stanno peggio da me. Ah! Ah! Quanto cazzo sopporta questo gioco! Guarda, mi rinco qua che ci devi ancora arrivare. Eccolo! Ti ha battuto! Andiamo tutti al party! Sì, questi proprio c'hanno la faccia di chi fa l'annan party, cioè. Guarda, sembro io la mattina. Perché adesso mi vedete così? In realtà la mattina non so se... Oh! Sì, vabbè! Cioè, vabbè. Io te le sparò a raffia, brutto stronzo. Oh! Oh, gli ho staccato la testa! Sì! Ah, ho capito! Se mi romero la testa, muovo prima. E cazzo, dito! Chi è? Chi è? Che cazzo vuoi? Tu brutto stronzo! Ma se io non ci sono questi! Rock and roll! C'è il babbo natale che è sex, drex e rock and roll. Che devo fare? Devo sparare a... Ah, i regali! Torna qua! Che cosa c'è dentro? Che cosa mi ha portato, babbo natale? Perché tutti desiderano una pistola per Natale? Questo è il babbo natale migliore del mondo. Mi fai... Che modo carino di riprendere. No, non ne becco qualcuno. Ho sparato all'albero! No, ma quello è un po'... Oh, brutto stronzo. Ma perché devo sparare dei vecchietti? Ma dov'è finita la gentilezza? Che cazzo? Ma buffone via! Ma perché poi entrano dentro la... Ah, perché mi ruba! Ah! Eh, non fai più il grosso senza i regali, eh! Ma questo è mortale! Sono vent'anni che mi sta camminando avanti! Intesa! Oh, oh! Tu hai rotto il cazzo! Che vuoi dire? Facciamo scoppiare un po' di tesi! Ah! Vi è la tespa! Vi è la tespa! Yuhuu! Jingle bell! Jingle bell! Poi dicono quando le fesche ti fanno proprio... Tirare la tespa! Che altro che girare qui le fanno... Oh, io devo fare il cecchino! Oltre che per il studio! S'occupare l'acqua! Oh, io devo fare il studio! Ho sparato a un muro e il proiettino! Ho bisogno di farlo! Ah, non devo sparare l'acqua! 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 Il regalo! Cosa ho vinto? Salto un trapano? Oh! Oh, l'aspo! Pronti all'apocalisse? Pronti all'apocalisse? Ma ria ancora il zombie che si vuole botte questo pezzo di neve! Va bene, vediamo di fare l'ultima partita! Questo gioco è stupendo! Oh, c'ho il mitra! Stavolta faccio una strage! Brutti stronzi! Dove spero di dare? Sì, vabbè, ho capito! E tre... Che cosa fa questo? Ah, vabbè no! Oh, guardate laggiù! Incontro via già! È molto semplice ammazzare questi due l'amico! Oh, me la pensate da prima! Cazzo, ci potrebbero andare lì? Oh, quello sta usando il diversivo! Direttamente ancora prima di arrivare! Gli esparvulo da qua! È la polizia! Sono un ufficina! Oh, cazzo, cazzo! Merda! Qua! Pensavo di andare lì in casa! Tutto stronzo! Cazzo! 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 Morite bastardi! Ehi! Quanto figo questo gioco! Voglio poter fare un altro che incittiava! A me lo dico, ci stavo fatto! A parte gli ammazzaritoni, non so quanto sia una buona cosa! Però... ... ho molti soldi! Io col pono in mania da droga! Aiaia! Il regalo! fermi nuova arma una campanella una fottuta campanella dovrebbe difendermi dagli zombie una cazzo di campanella gli suono quella che si mette in collo le pepe guardate che carina l'introduzione di questa c'è una bambina che in realtà è una pedofilia travestita che c'è a me sta tantissimo sul cazzo questo cazzo non ho una cosa nell'occhietto non intendo averne neanche mezzo questa è tutta la casa dell'occhietto non so perchè l'ho levata vabbè ok che cosa devo fare qui c'è una casa rosa delle bambole e la mettiamo a letto perchè lei deve dormire troppo rosa il cuoricino che cazzo ci devo fare lo devo mettere dentro la finestra perchè dovrei provare un cuore per aprire una finestra allora la mattina mi svegliamo e si aprono le finestre di casa giustamente quale logica prendiamo le ciabatte che devo fare ah con le ciabatte devo pulirci il comodino che gioco malato io lo sto facendo così ah no devo metterle qua ah no perchè se stanno da là a qua capito la differenza è tanta attenzione chiede dux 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 cioè togliamo dux questo è contato un amico mio se faccio questa cosa si svegliata il bacino sulla fronte e già perchè se non è qua capito ma cazzo questo gioco perchè questo entusiasmo può sembrare ogni gioco perché ho levato le coperte attenzione le scarpe che giustamente non potevi arrivarci sarò da là Cazzo vuoi che manco c'è la bocca Bene, adesso Ho sbloccato un'altra stanza Il bagno Andiamo in bagno di Ello Kitty Questo è il gioco dei piedobili Faccio il wash Usiamo il faccio il wash Eh già, io devo fare Ti vuole stare in questa Piccola di momma Non mi fado tornare bambina Questi giochi, peccate la bambina C'ho mai giocato a giochi così comunque Ma che cazzo È sperma Hai lo sperma sulla faccia Si è eccita con uno spugno Va bene Adesso dunque Ora che io ho buttato lo sperma in faccia Ti guardavo ancora 5 giorni dopo Forse 4 giorni dopo Io ci sto pure ragionando Guardate cosa sono La faccia No Notiamo Che cosa mi chiedono di premere Giuseppe Questo non è lo Kitty È un gioco pervertito Altamente mi dà Guardate la forma di questo tubo No no Guardate Guardate la forma del tubo Guardate quello che è in faccia Va bene Usiamo il cosiddetto lava E si allunga Attenzione Questo quando si dice Che la persona si bagna Capito Vabbè Guardate come gli si lava la schiuma No no Vi prego Questa cosa mi fa morire Cioè non è che uno la schiuma Li butta l'acqua A scendere No no A lei gli si lava Tratti Azzizzac C'ha un labirinto in faccia Via La schiumetta Cos'è la che Ma beh L'intimo Ma che cazzo Lei già non c'ha la bocca Ma gli spuntano 50 denti Cazzo Va da un dentista E il gioco malato Ma le bambini Cioè che devo fare Devo buttargli Il dentifricio sui denti Ma qua lo devo mettere Ah ma questa C'ha le bolle dappertutto Ce l'ha pure sui denti Sperma Eh beh Aspettate Il tubo Tocca Avete l'ho appreso Lei il tubo Giustamente Se uno lo prende in bocca La schiuma Può versela in bocca Chiariamo Ma anche qui Sì Sembra che ha la rabbia Padroia Siamo sicuri Come è un gioco Per bambini Questo Cosa ho sbloccato Non fomento Questo gioco Devi essere pure bravo Per giocarci Allora Ho ancora Le patatine Sta sbloccata All'anno Attenzione Devo una patatinella Che non ha una fottuta bocca Però Per loro i denti La bocca ce l'ha Sto stronzo Allora Abbiamo l'armato Perché non c'è più la manina Che mi dà i suggerimenti Ora si fa difficile Diciamo Non ti suggerimenti Allora Posso mettere una patata Quale abito Stare guardando Tutu Dai niente a buono Prendiamo un po' la cabina No Che carino E gli alzini Pfff Questi a buono Così a buffo Perfetto Che ci azzeccano Soprattutto tanto Il tutto l'abito No però aspetta Ma niente Questi Questi Che ci azzeccano Le scarpette Ah queste cambiano colore C'è la fantasia Ma che cazzo Ma fatemi capire Lo che finci hai Vieni No sta così Vabbè La torre i fei Lo che finci Che è diventato Questa La borsa La pokéball La pokéball La pokéball Di avere la pokéball Il ciuffetto Oh stellina Ok Allora L'ho fatta La lavata L'ho vestita Ah mo deve mangiare Justamente Quanto mi diverto Perché mi diverto Solo io Ora Ah il cornflakes Che devo fare Ehi Come cazzo Allora io Questi cereali Qua Li ho cercati Per una vita In Italia Non li vendono Però Però I nell'occhietti Meel pops Abus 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 Questi doppi sensi In questo gioco Possiamo Pancherà Bevilo Sperta Tesoro di mamma Bevilo Tieri Ma come cazzo faccio Le guance Cominitivano Quando bevi Questa cosa Vabbè Ancora Boh Ma ingozzo Dici proprio Piccola Pornostar Cresce Eh Giustamente Che schifo Ma guardate Che schifo Ma che E voi ci fate giocare I vostri figli Vinto Ha finito il gioco E mo che cazzo fa La Pasqua Eh Le persone bravano La Pasqua Salviamo Vole Bene E il mio Vem Che questo Capello In mezzo La faccia Da tipo Mi sa troppo tempo E' un po' Che non lo do E ora Non è che Cascano Pfff Potrei stare Cosa Il genere Ok Bene Allora Ho giocato a due giochi E uno è Zombie Palla zombie Chiamiamolo così Perché tiro le palle di neve Sui i zombie Esplodono Palle di neve Poi cosa Sta con un mitra E una bomba atomica Comunque Non c'ho messare Il secondo gioco E' stato E' Lucchitti Quello gatto di merda Pervertito Malato Che voi ci fate giocare Le vostre bambine In realtà Dietro è Lucchitti C'è un pedofilo Che aspetta solamente Che le bambine giochino A questo gioco In realtà Le osserva da una telecamera E tutto quello che fanno Ecco perché si spiega La cosa sui in faccia E lo sperma A colazione Comunque Perché mi è da ridere Sempre in questi momenti Allora Mettete mi piace Iscrivetevi Commentate Condividete I video Vi assicuro Che dal prossimo video Farò una persona Più seria Perché trovo divertenti I giochi troppo stupidi Devo smettere Con questa cosa Grazie per avermi seguito Grazie per gli iscritti Eeeh Eeeh Hurra Vi saluto Ciao a tutti Ciao a tutti Ci vediamo al prossimo video Questo capello Mi è rimane in mezzo Ciao a tutti Ciao a tutti Non mi vedete più Sono sparita Dov'è Lady? Dov'è? E' qua Dov'è Lady? E' qua Sono sparita Non ci sono più Sono riapparsa Da un mondo lontano Ok basta Ciao ciao Ah devo scappare Perché che cazzo vuoi? Mi aiuto Devo andare a Dove starmo Device Che succede? Ah ok Dovevo solamente Premi